Insieme a Piero Talevi, un poeta del nostro territorio, siamo quasi pied'anlè con il nel Metauro. Perché questo luogo ti ispira così tanto? Allora, io sono molto vicino a casa mia, abito a Calcinelli, e qui vengo spesso quando voglio riflettere, voglio pensare, mi metto seduto su questo prato e guardo il fiume. Alle volte, come oggi, è tranquillo, però alle volte è agitato, alle volte è... c'è poca acqua. Qui vedo addirittura l'Airone che ancora per fortuna nostra le vola libero e felice, e anche la bianca garzetta. Ecco, alle volte mi capita anche di scrivere qualche poesia qui. E non a caso sei chiamato, conosciuto come il poeta del Metauro. Appunto, questo mi fa onore e sono felicissimo. E poi ti spiegavo anche che non sono nato in questa valle, però a questa valle ho dedicato un po' la mia cultura, diciamo, la mia poesia. Cammino lungo queste valli e lungo il fiume, e ho descritto nelle varie poesie le bellezze, le priorità, le eccellenze di questo territorio. Allora, c'è una poesia di quelle, insomma, riportate nel tuo lavoro che più ti sta a cuore in questo momento? Vi leggerò questa qui, questa poesia Daphne, che un po' compendia o racconta quello che sono io e quello che sono i miei ideali. Daphne di bianco vestita è seduta su un sasso di roccia arenaria con in mano un serto d'alloro per donarlo a quell'uomo dalla chioma turchina che ogni giorno cammina da solo lungo le calli dell'amato Metauro e che ripete il suo canto. Solo tu, musa dell'aria, fai sognare cieli puliti, tramonti infuocati e gabbiani liberi. Solo tu, ninfa delle valli, ridarai a queste acque la purezza di allora. Solo tu, dea dell'amore, riporterai su questa sponda colei che rapì, ahimè, il mio cuore, o Daphne. Naturalmente lì non c'è anche l'amore. Lasciamoci con una massima che a me piace molto, che tu mi hai ripetuto più di una volta, riguardo della poesia, perché è molto bella, e forse questo rende giustizia a tutto il tuo sì, modo di pensare e di interpretare la poesia. Sì. Chi vorrà conoscere o comprare il mio libro, sicuramente gli farò la dedica personale, ma una frase che ho deciso di scrivere è questa: la poesia non cerca seguaci, ma amanti.